Francesca non si è ancora vista, se facciamo una... guardiamo insieme... Siamo dalla clerici, io non lo sapevo mai... Dai! No, no, devo fare una cosa bella... A che cade? Sei pronta? Pronta! Ma come ti vesti? Ma non seriamente però eh! Mi piace? Che carissimo! Dai che sei stravele! Mi sta prendendo le macchina! Un giro a piance! Che carino! Cilita! Cilita! Questa cosa? Chi era il parrucchiere? Il top! Chi era il parrucchiere ha detto? L'ha detto, l'ha detto! Che figata! Che figata! Questa è andata? Il biondo ignoranza ha dato il top! Il nostro parrucchiere! Si guarda la propria che qua non ci vedi! Guarda! Ciao! Fate ciao! Ciao! Ciao!